Ciao a tutti, amici del Leone, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Leone, tendenze energetiche generali per la seconda metà di dicembre. E ragazzi, abbiamo la carta della torre. Qui qualche certezza cadrà. Quando si tratta della torre, normalmente è una caduta dell'ego, una caduta di certi pensieri legati al proprio ego, e per qualcuno può anche fare riferimento ad un evento esterno che arriva per, diciamo, destrutturare la vostra realtà al fine poi di ricostruire. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non dovesse risuonare proprio nulla, se voleste completare il vostro messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare oppure Venere. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche la mia email nel caso vogliate contattarmi e il link ai video dei nuovi corsi del 2024. Il corso di tarocchi sarà a gennaio 2024. Comunque date un'occhiata sotto in descrizione, ci sono tutti i link ai video che vi possono interessare, anche quelli delle previsioni semestrali del 2024 che sono già uscite tutte. Bene, andiamo a vedere, amici del Leone, qual è l'energia nella seconda parte di dicembre. Partiamo da un cavaliere di bastoni, un 10 di denari, un re di spade, la ruota della fortuna, abbiamo la morte, il carro e un 10 di bastoni. Ragazzi, devo dire che la morte potrebbe essere fortemente collegata alla torre. E anche qui comunque abbiamo un 10, quindi ho come l'idea che si compierà un ciclo a fine dicembre. Andiamo a vedere carta per carta. Partiamo da questo cavaliere di bastoni. Abbiamo un fante di spade, un 8 di spade e la sacerdotessa. Qui c'è qualche tipo di idea, di movimento che vi fa andare fortemente, velocemente, direi anche in avanti, però abbiamo anche un 10 di pentacoli al contrario, è come se mancasse un qualche tipo di concretizzazione, qualche tipo di risultato. Anche qua abbiamo un 10 di pentacoli e qua abbiamo una ruota della fortuna che è un numero 10 e qui abbiamo un altro 10. Per quello che vi dico, come la sensazione che ci sia da chiudere qualcosa. Andiamo a vedere. Carro nuovamente al contrario, è come se qualcuno qui non riuscisse a chiudere un ciclo, a muoversi o a dare una direzione ad una determinata relazione o situazione. Abbiamo anche un 9 di bastoni. È come se ci fosse una spinta in avanti, però poi non si riuscisse a dare una direzione, a dare una quadra. Andiamo a vedere il re di spade. Guardate, di nuovo il 10 di pentacoli e di nuovo al contrario. Giustizia al contrario e 6 di denari al contrario. Sono due carte queste che hanno la bilancia. Ragazzi, qui ho come la sensazione che allora, per qualcuno si potrebbe trattare di una rottura di qualche contratto,
potrebbe essere un contratto matrimoniale. Il punto è che è un po' come il, ok, voglio andare avanti, voglio andare verso questa persona, però non riesco a spostarmi dal mio matrimonio, dai miei legami. La giustizia e il 10 di pentacoli sono due carte di contratti. Sento che qui per qualcuno c'è voglia di cambiare le carte in tavola, di rompere certi accordi, magari anche quello appunto matrimoniale. Se, se non è quello, siccome il 10 di Pentacoli fa anche riferimento alle grandi imprese, alle aziende, potrebbe anche essere la volontà di rompere un contratto lavorativo. Andiamo a vedere la ruota della fortuna. Ok. Re di spade nuovamente, papa e mondo. Di nuovo una carta di contratti al contrario, carta di compimento al contrario. Ragazzi, sento un'energia un po' incastrata, nel senso, è come se la volontà, la passione, la dinamicità qua c'è, ma c'è qualche tipo di contratto, di equilibrio, di ufficializzazione che manca per cambiare il karma, per, diciamo così, ehm, dare un giro alla situazione o alla relazione. Diciamo che avete bisogno di mettere in chiaro le idee, di fare la lista delle priorità, mi viene da dire, soprattutto se è una situazione lavorativa, soprattutto se è una situazione dove volete cambiare lavoro. Allora, andiamo a vedere questa morte perché ho l'idea che verso fine dicembre qualcuno potrebbe dare le dimissioni. Abbiamo nuovamente un cavaliere di bastoni. E un 7 di bastoni. Ragazzi, se questo cavaliere di bastoni rappresenta il vostro capo, per esempio, qui è ora di far capire chi ha un vero e reale vantaggio dalla vostra collaborazione. È un po' come se doveste interrompere con la morte con certi atteggiamenti di scarsità, tipo non so se sono all'altezza, tipo non so se merito quella cosa lì, non so se è il caso di chiedere l'aumento di stipendio. Ecco, in realtà tagliate quel modo di fare perché non vi porta da nessuna parte. Infatti poi anche con questo carro al contrario c'è un attimo di smarrimento, ce l'avete anche qui. Fante di bastoni, sì, è come se doveste riformulare le idee. E 5 di bastoni, esattamente. Dovete riformulare le idee, dovete un attimino, mi viene da dire pensare con la vostra testa, perché con il 5 di bastoni è come se ci fossero tante voci intorno a voi e anche con l'8 di spade che in qualche modo influenzano la vostra capacità decisionale. Andiamo a vedere il 10 di bastoni. Amanti al contrario e 7 di pentacoli. Beh, ragazzi, disequilibrio qui lo vedevamo, il 6 di pentacoli che è una carta con la bilancia, vi ricordate? Ehm, Anche la carta della giustizia. C'è parecchio disequilibrio, devo dire. Mm, l'idea è che non sapete bene da che parte andare, perché avete due volte il carro al contrario. O è come se non riusciste a dare una direzione chiara alla situazione o alla relazione che state vivendo. C'è da cambiare qualche tipo di ciclo, ma c'è da per riuscire a cambiare questo ciclo bisogna rompere determinati contratti, determinati accordi, determinati equilibri e la morte appunto dice che è ora di lasciarsi indietro certe cose. Potrebbe anche essere questo atteggiamento un po' troppo esuberante alle volte per qualcuno.
Perché qui passiamo da un cavaliere di bastoni a un fante di bastoni, un po' come un... c'è bisogno di un ridimensionamento. E qui comunque col 10 di bastoni, come vi dicevo, la necessità è di restituire al mittente le proprie responsabilità. Quali sono responsabilità vostre? Fino a che punto potete e dovete arrivare voi e dove invece non è più di vostra competenza? Datemi una carta per questi amanti, perché gli amanti fa ruota della fortuna. Quello che dovete cambiare in tutta questa situazione è il valore che voi date a voi stessi. Comunque ragazzi, c'è la ruota della fortuna, ci sono dei cambi inaspettati, un po' per la torre, un po' per la morte, un po' per la ruota della fortuna, che per fortuna è alla fine della lettura, quindi fa ben sperare per un inizio 2024 prospero. Però ecco, portate pazienza, anche qui c'è un 7 di pentacoli, ve lo dice un po'. Andiamo a vedere Osho, momento per momento. Una nuova visione e un'avventura. Allora, il punto è di vivere momento per momento, fare un passo alla volta, giorno dopo giorno, valutare la situazione e decidere qual è il passo migliore da fare in quel determinato momento. Questa carta qua invece è la carta dell'appeso, quindi è come se appunto dovesse cambiare modo di vedere le cose, gli atteggiamenti di cui parlavamo prima, ok? E l'avventura. E è come se vi invitassero a guardare il mondo con altri occhi, con gli occhi un po' più ingenui, con gli occhi, cioè no, più che ingenui, genuini, ecco, scusate, ho sbagliato parola, con lo stesso entusiasmo che ha un bambino, che tra l'altro è un fante di bastoni esattamente come qui, quando va a scoprire il mondo. C'è un bambino, è curioso, è pieno di entusiasmo, vuole sapere tutto, va dappertutto, non ha paura di niente, è interessato a tutto. È un po' come se vi dicessero scoprite il bello che c'è intorno a voi, godendovi ogni singolo momento da un altro punto di vista. Bellissime carte. Andiamo a vedere ancora un oracolo di cui non ricordo il nome, però sono oracoli per, diciamo, per farsi le coccole, per curare l'amor proprio, per alimentare il nostro benessere interno. Ce n'è un sacco. Carta numero 27, nuovi inizi. Infatti, qui avete un sacco di chiusure cicli, ma ci saranno anche degli inizi a un certo punto. Ok, e questa carta vi dice che ci sono dei nuovi inizi luminosi che vi stanno aspettando. Anche qui avete la carta dell'attesa alla fine e poi c'è la ruota della fortuna, quindi abbiate fede. Poi abbiamo la carta numero 21, che è la carta della luna, e qua vi dice di onorare il sacro, il divino femminile, il sacro femminile, la parte femminile, diciamo, il, il sacro fluire dei ritmi femminili, ok? Tradotto un po' meglio. Poi abbiamo carta numero 22, magico, e vi dice di ricordarvi che la magia vi abbraccia, vi accerchia, non mi viene la traduzione esatta, però comunque vi abbraccia, ecco, anche oggi. E qui fa vedere l'energia che esce dalle mani, ok? I pranoterapeuti, gli operatori Reiki, insomma, lavorano con l'energia che hanno nelle mani. 33, carta della serenità, ed è una sorta di mantra da ripetervi. Sono calmo, in pace e sereno. Oh, che bello. Bene, amici del leone, questo è quello che avevo per voi.
Spero che la lettura vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo sapere con un like. Se avete piacere potete lasciarmi un commento, iscrivervi al canale, condividere il video o abbonarvi. Ci stiamo avvicinando al Natale, quindi io ne approfitto per farvi i miei migliori auguri per un sereno e felice Natale. Spero che lo possiate trascorrere pieno di benedizioni. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!